Vai. Che scheggia. Questo è arrivato anche a 7-8. Questo passa agli 8, Sì. Come salta fuori da là. Qui c'è da divertirsi veramente. C'è da divertirsi veramente con quello. Quanto è piccolo. A vedere il retro? È un giochino. Guarda che hanno in retro, sai. Un giochino, va. Che hanno salito, sai. Il 2,50, oh. Numero.